Grande affluenza per la tradizionale fiera di Santa Caterina. La fiera, che affonda le sue radici da quasi due secoli sul territorio, dà al via lo spirito delle festività natalizie, con 154 bancarelle di prodotti tipici locali. La fiera, nata a lungo via Alpi, si svolgerà fino a domani, martedì 26, nel piazzale Anna Le Lauro Matera, aperto al pubblico dalle 9 alle 22, in un'importante occasione di celebrazioni alla Santa Senese.